è uno di quei giardini dove ci si può scordare che era il suo giardino e diventa il proprio nei colori nel vento che accarezza rami e foglie e fiori in una porzione di cielo che confina con lo sguardo il giardino dell'infinito dove fermarsi va oltre a giacomo leopardo a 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